Dateci qualcosa da distruggere Una corolla, un angolo di silenzio, un compagno di fede, un magistrato, una cabina telefonica, un giornalista, un rinnegato, un tifoso dell'altra squadra, un lampione, un tombino, una panchina Dateci qualcosa da sfregiare, un intonaco, la gioconda, un parafango, una pietra tombale Dateci qualcosa da stuprare Una ragazza timida, un'aiuola, noi stessi Non disprezzateci Siamo araldi e profeti Dateci qualcosa che bruci Offenda, tagli, sfondi, sporchi Che ci faccia sentire che esistiamo Dateci un manganello o una nugget Dateci una siringa, uno sozzucchi Commiserateci Grazie a tutti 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 Grazie.